no stop stai a grossi stai a grossi stai a grossi stai a grossi ai non siamo già Ah, non lo so, non lo so, non lo so. E' molto più giusto. E' molto più giusto. Il giusto è giusto. Perciò il giusto! La macchina è così fatta! Perciò il giusto? Perciò il giusto l'acqua. 5 6 7 8 8 9 9 10 11 11 12 12 12 12 13 14 15 15 15 16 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 17 17 18 no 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 stop so Oh, no, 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 no. lascia ispa lascia golle lascia ande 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 Grazie a tutti.